Il giorno in cui morirò, la notizia seguirà le solite procedure, da un ufficio all'altro, con precisione, dentro ogni registro verrà cercata, e là, molto lontano, in un paesino che sta dormendo al sole su una montagna, sopra il mio nome, in un vecchio registro, mano che ignoro traccerà una rega.